5 luglio 1984, 70.000 persone si diedero appuntamento al San Paolo per lui. Quel giorno non c'era una partita di calcio, ma c'era solo un uomo ed il suo nome era Diego Armando Maradona. Diego portò vittoria e felicità in tutta Napoli ed era già considerato il più grande calciatore del mondo. Nato nel 1960 a Buenos Aires, tra le baracche e la miseria, ma già con un grande talento che l'ha tirato via dalla fame. Nel 1979 Maradona vince il primo trofeo e il Mondiale Under 20 dove batte l'Unione Sovietica a Tokyo. Nel 1980 passa al Boca Junior, ma dopo 2 anni passa al Barcellona. Eppure il suo regno non è quello della Spagna, ma il regno che lo attende è quello di Napoli. Malati, malati, come tu sei una malati, malati, malati. Gli anni 80 sono gli anni della società dei consumi. Importante è anche la pubblicità, che per certi aspetti si interseca con la politica. I fast food non lasciano estraneo neanche Maradona. Infatti, per la prima volta, gli sportivi diventeranno attori negli sport e l'argentino viene scelto come testimonial da McDonald's. Il 1984 è anche la stagione della droga, in particolare la cocaina, che prenderà il sopravvento anche su Maradona. In città la cocaina la spaccia la camorra, da una parte c'è Raffaele Cutolo, dall'altra c'è Alfieri. Anche la camorra ha cambiato gli abiti negli anni, altro alleato è la famiglia Forcella. Il boss della camorra, Luigi Giuliano, e i suoi fratelli hanno bisogno di mostrare il loro potere alla città e il modo migliore per farlo sarà sicuramente ostentare la frequentazione con Diego. Maradona, infatti, ha iniziato a drogarsi nel 1982. A causa della dipendenza da cocaina ha sofferto di gravi problemi, sia di salute che di carriera. Fin dal 1991, quando venne squalificato per la positività alla droga mentre giocava nel Napoli. Dopo la squalifica tornò in Argentina, dove venne arrestato perché beccato con mezzo chilo di cocaina. Napoli campione d'Italia per la seconda volta, il Napoli ha vinto il secondo scudetto per la prima volta in un campionato a 18 squadre. Signori, abbiamo aspettato 33 anni per festeggiare di nuovo uno scudetto e c'è una canzone che è un ponte tra quel periodo d'oro e questo splendido momento che stiamo vivendo qui allo stadio Diego Armando Maradona. E oggi, come allora, a cantarla c'è Nino D'Angelo!